Picolit che si è ritratto e Painty Flying che prova in lancia volante dal 6 ma viene contrata da Piccola Kate e da Petit Fortini. I tre lottano su di una linea dopo aver scavalcato Pretty of Glory. Ricordiamo che non parte Pascal e quindi 5 al via si ritraggono Petit Fortini e Painty Flying. Piccola Kate B mantiene l'iniziativa con Antonio Greppi che completa il lancio in 15-1. Viene di fuori gradualmente Painty Flying, vediamo se c'è un via libera o meno. 300 di gara, Painty sta raggiungendo il leader e va per provare a scavalcarlo. 15-7 al comando, proprio all'ingresso della seconda curva, la Ieva di Fonte. 5 in fila indiana accorciata. Prova a muovere di fuori Picolit che non è entrato nello strappo iniziale. Il cavallo di montagna viene a costruire all'esterno, intanto è finito in coda Petit Fortin. Rallentamento per la curva, 16-2. Picolit va con grande decisione all'attacco di Painty Flying e ci sarà un'altra frazione veloce probabilmente per la penultima curva. I due sono seguiti agli 800 da Piccola Kate B, 15-8 in paletto. Painty Flying in vantaggio, Picolit al largo, poi incolonnati Piccola Kate, Pretty of Glory e Petit Fortin. Si va così in gara, gli ultimi due hanno perso qualche battuta in fondo, frazione in 15-2 per completare 1000 piuttosto allegri. Picolit che mette a dura pressione Painty Flying che risponde stappata, i due assieme a Piccola Kate si staccano dagli altri. 14-1 in fronte, parzialone. Painty Flying che è ancora in vantaggio con l'arrivo della curva, Piccola Kate B vitale dietro i due, con Antonio Greppi che va addirittura in terza ruota a finire la curva. Painty Flying in vantaggio, 14-7 di frazione, 29 scarsi, il quarto intermedio, Picolit che va ancora all'attacco di Painty, i tre a lottare perché si aggiunge Piccola Kate, Picolit ha messo la testa davanti, Painty rientra, arrivo bellissimo, Picolit, Painty Flying, Piccola Kate B 1, 16-2. Ed Enrico Montagna, solitamente molto compassato, stavolta dà una pacca al suo perché se l'è meritata tutta, 1 chilometro fuori al leader. 1-16-2, Picolit, Enrico Montagna, allenatore, guidatore e proprietario.